Scusa, senti, ma che sei? Come chi sono? Sono il barbiere Scus. Non si vede dall'abbigliamento giusto, regolare, corretto. Vedi la forbicina? E guarda pure la testa. Vedi i capelli? Sono tipicamente da barbiere. Sai che anche tu potresti fare il barbiere? Oh, ma lei è Peppino, il barbashop dei pazzi. Ma cosa c'è? Il barbishop, i shop, i shop? Che stai dicendo? Peppino, il barbiere, quello dei pazzi. Ah, tu hai di Peppino. Ma perché? Cosa ho detto io? No, tu non hai detto Peppino. Tu hai detto Peppino, ma l'hai detto da Terongella, perché sei Terongella. Quando dici Peppino, allora, al posto di andare al nord, Peppino, tu lo mandi in meridione, suono, dici Peppino. Va al sud, hai capito? Perché sei Terongella, scusa. Ma perché tu saresti del Bolzano? Senti, non di neanche per scherzi, io sono del cuore di Milano. Porta cicca, adesso lascia mandare che c'ho da fa. Santa madonna, sti derunghe vengono su qui al nord a rubare urani. Il mondo è fatto a scala, tutto meridionale. Barbiere? Figaro, ce l'hai con te, Andiamo a fare la barba. Subito, signore. Ecco, io abito qua, mi voglio fare una bella barba. Babà, mi faccio la barba. Ah, sì? E chi è questo? È il barbiere. Se il barbiere non vede la forbicina qua, ci faccio la sfumaturina come all'ispettore Kojak. No, no, io voglio fare solo la barba. Vieni qua. Leggi 10 volte questa frase e poi vedrai che ti calmi, va bene? Vabbè, allora vuoi fare la barba? Facciamo la barba. Pigliamo il rasoietto, vedi? Tac. Pigliamo il... Oh, che fai? Ma che ti chiami Zorro? Ma no, ho voluto da un doc di settentrionalità il volto. Senti, poi la barba ma faccio più, ma faccio cresce. Non lo di neanche per scherzo, la barba è portatrice di schifezze. Io ho conosciuto gente che aveva la barba lunga e dentro levavano cozze, aragosti. C'era addirittura uno che aveva l'Italia meridionale nella barba. Che esagerato. Una fetenzia proprio, Lui, per esempio, c'ha la faccia da Terongello. Lui è Terongello, lui è di Napoli. Ah, sei di Napoli? Sì, sono di Napoli. Allora lui è settentrionale. Come settentrionale? Ecco, l'Italia si divide in Italia settentrionale, no, Italia settentrionale e Italia meridionale. Per centro. Il centro non esiste, l'hanno chiamato apposta mezzogiorno qua a Roma perché sgagnozzo di maledetto, immagino proprio non ce ne frega niente di niente. Ma cosa dice il giornale? Neonato ammazza il padre e scappa con la levatrice. Non arrabbiarti, me lo presti, prestamelo, dai. Ma allora io non so nemmeno italiano. Ma no, tu non sei italiano, ah, no. Tu sei africano. Tu sei l'indigeno. No, africano del nord, che è molto meglio di ex meridionale, guarda. Dammi retta. Guarda là, guarda. Facciamo una bella barbettina, bella di libitine. Una bella inzabonadella. Vieni qua a farci la barba, avanti. Ma vieni. Io non lo so fare. Ma sì che tu vi fa barbe su barbe. Famoso il detto, vedi Napoli e poi radi. Ma io non... Aio! Sandicello, quando fai la barba devi stare attento. Ma io che sono domandato, guarda, veramente mi... Scusa, guarda, non volevo. Sta attento perché la prossima volta, guarda, ti do uno schiaffo. Ma lo vedi che quello si arrabbia e poi se la piglia con me. Hai capito? No, se la piglia con me. Vabbè, lo schiaffo, ma l'intenzione è con me. Avanti, su. Aio! Non te lo do e non te lo do. Non me lo dà, non me lo dà. Ma non hai capito? Allora è un vizio. Ma non è colpa mia. Che quando gli fai gli almeno lo devi fare in silenzio. Ma non è colpa mia, quella grida appena gli metti da sua in faccia. Ma a me non mi interessa se gridi. Tu devi ma stare attento. Quando ci fai la barba? Mi dare schiaffo. Tanto stanotte te lo frego. Aio! Ma non ce la posso fare. Ma perché? Ma non è possibile. Guarda che questo è una cosa. Scusa, la prossima volta guarda, combino un putiferio. Io non so che ti faccio. Ma non mi dare schiaffo, non mi dare schiaffo. Falegname impazzito tira una sega a un passante. Ma hai fatto prendere il terzo schiaffo! Ma i schiaffi l'ho presi io! Sì, ma li voleva dare a me, però! Vieni qua, vieni, fammi staccare sta basetta! Che? Te la devo staccare sta basetta! Aio! Oddio! Oddio, che? Oh, mamma mia! È tuo sto orecchio? È mio, sì! E mo che ne faccio? Che ne faccio? Oh, mamma mia! Mette Don Saccoccia che si se ne accorge, quello mi massacra dei schiaffi! Zitto, zitto! Guarda, guarda.